Buonasera a voi. Io mi sono occupato per conto dell'amministrazione di Moimacco di prendere visione dello screening fatto dall'Acciaierie Cividale, che è stato presentato per l'iter di valutazione di impatto ambientale. La documentazione che ho visto era chiaramente insufficiente, nel senso che quando si fa un percorso di valutazione di impatto ambientale è necessario spiegare che cosa si vuole fare. La documentazione che è stata presentata con la costruzione di barriere antirumore nel quadrante tra Bottenicco e Moimacco usando le scorie di fonderia aveva chiaramente due problemi, direi, notevoli. Il primo problema era capire com'era questo processo di inertizzazione, cioè di rendere queste scorie lavorabili e non pericolose per essere usate. Primo problema. Secondo problema, che la soluzione di realizzare queste barriere antirumore era, come dire, poco efficace, nel senso che non prendeva niente, nel senso che non copriva i possibili bersagli del rumore. Prendeva nel mezzo, ma non prendeva a difesa di Bottenicco e di Moimacco, quindi falliva essenzialmente lo scopo. In altre parole, si era cercato di usare in questo caso la stessa procedura che è stata usata nel caso dell'azienda ABS di Pozzolo del Friuli, nella zona industriale udinese, dove a protezione degli abitati vicini Cargnacco è stata costruita col medesimo metodo e la stessa procedura delle barriere antirumore. Ora, nel caso specifico, ripeto, le barriere non servivano assolutamente a nulla perché erano centrate nel posto sbagliato, ma soprattutto c'è un altro problema. La procedura di inertizzazione delle scorie non è un dato assodato. Nel caso dell'ABS la provincia di Udine ha accettato questa procedura, ma pare che nel resto d'Italia questa cosa abbia sollevato parecchi interessi da parte della magistratura, in particolare nella zona di Taranto. E quindi evidentemente c'era qualcosa che non andava. Ho fatto queste osservazioni che sono state inviate in Regione e la Regione ha deciso, a cui è stato questo compito, di mandare la procedura a procedura pubblica, non diventa più una procedura di stima, ma salta di livello e deve andare a procedura di via. Per quanto mi ha detto il sindaco, pare che l'azienda abbia deciso di sospendere questa procedura e resti ferma allo Stato. Quindi adesso bisognerà capire che cosa succederà in queste scorie, perché la montagna è ancora lì. E quindi diventa fondamentale capire quali sono le intenzioni dell'azienda sul come operare per far diminuire potenzialmente questa montagna, con che metodi, con che costi, con che tempi, che sono attualmente ignoti. Invece una cosa che mi ha molto colpito ora, sentire sia il rappresentante della maggioranza che dell'opposizione come dire, che vanno uniti sul medesimo obiettivo e dicono essenzialmente i due lati della stessa medaglia. E secondo me, almeno l'esperienza che ho avuto io in altre situazioni, molto spesso non è così. Anzi, inizialmente accade proprio il contrario. Oltretutto c'è un altro problema, la zona industriale in questione, come in tutti i casi regionali in cui ci sono dei comuni, più comuni che ne fanno parte, c'è sempre un comune forte e un comune un pochettino più debole. È chiaro che essendo gli impianti in comune di Cividale, Moimacco ha qualche problema a riuscire a intervenire e viceversa, quindi diventa difficile anche far collimare due politiche di gestione del territorio tra Cividale e Moimacco nella medesima direzione, e questo è oggettivamente un problema. Non accade solo qua. Per fare un altro esempio, accade nella zona dell'Aussa Corno tra il comune di San Giorgio di Nogaro e il comune limitrofo che è Carlino, in cui gli abitanti di Carlino, il sindaco di Carlino, sempre leggermente un po' su di giri perché decidono sulla sua testa. Ma questo è assolutamente normale. Che cosa fare? Io ritengo che la soluzione data dall'assessore sia in assoluto la soluzione in prospettiva migliore, perché è vero, non ci sono strumenti giuridici per intervenire, ovvero sia, se io trovo nella confusione normativa ambientale italiana un appiglio, in realtà non c'è, tanto è vero che le magistrature non riescono a intervenire. Bisogna intanto provare che ci sia l'inquinamento, e non è proprio così facile. Seconda cosa, al di là dell'inquinamento c'è la necessità di individuare un percorso di risanamento, perché questo secondo me è l'obiettivo finale. A mio avviso la soluzione migliore, quella che normalmente le zone industriali di questo tipo perseguono, è quella di darsi, di
autodarsi un regolamento ambientale, cioè delle regole di buona gestione. È quella che normalmente viene chiamata EMAS, oppure programmi di gestione ambientale. Questa cosa non accade lontano da noi, accade nella zona industriale da Zio di Udine, si fa questo tipo di procedura, anche se anche lì sono partiti con grandi idee e poi il progetto si è afflosciato. Quindi è un percorso, come dire, farraginoso, lungo, difficile, costoso, che richiede l'aiuto di tanti protagonisti che facciano ognuno la loro parte, e molto spesso non è destinato ad avere successo, però ritengo che sia l'unica procedura, cioè in questo momento dove c'è la necessità in qualche modo di rivedere il piano intraregionale, c'è la necessità che Cividale, Moimacco, la Regione Autonoma Friuli Giulia, che è il vero protagonista di tutta questa partita, la provincia di Udine, con l'ausilio tecnico di ARPA, costituiscano un gruppo di lavoro e definiscano e impongano, perché ovviamente imporre questo, e ci sono tutti gli strumenti per farlo a livello urbanistico, un regolamento ambientale di uso della zona industriale. Ripeto, questa cosa si è fatta, io conosco il caso di Codroico, per esempio, che ha gestito un piano in questo senso, lo sta facendo la zona industriale dell'Ossa Corno, lo stanno facendo molte altre zone, in cui si dica chi può insediarsi, a che condizione, con che procedure, con che metodi di contenimento degli inquinanti, e chiaramente tutto questo deve essere controllato, perché non devono essere solamente, come dire, degli sani propositi, ma devono essere dei propositi che vengono poi sbagliati. Vorrei spezzare anche un'ultima cosa, una lancia a favore di ARPA. Generalmente ARPA è molto latitante in questa regione, la vorremmo avere più spesso che ci dia dei dati ambientali. Tra virgolette, nel vostro caso siete relativamente fortunati, nel senso che il rapporto presentato a dicembre di ARPA dice delle informazioni importanti, dice che ci sono dei sforamenti. Ci sono altre zone industriali che questi dati non ce li hanno proprio. E quindi si parte da un dato certo, abbiamo degli sforamenti per quanto riguarda le categorie delle polveri sottili e dei solventi sostanzialmente. Quindi sappiamo più o meno anche qual è la direzione da prendere. Ripeto, non è proprio una cosa assodata, magari voi mi meraviglierete di ciò, ma vi garantisco che molte zone industriali non hanno la più pallida idea di che cosa stia accadendo nel loro interno e che cosa producano le aziende insediate. Quindi, secondo me, la strada, vi ripeto, è quella di trovare una sintonia, direi obbligata, di buonsenso tra tutti gli attori che entrano in gioco, compresi, e non possiamo dimenticarli, coloro che gestiscono le aziende nella zona, perché non si fa nulla senza di questi gruppi che hanno delle attività in loco, che puntino a definire delle regole del gioco anche per quanto riguarda l'ambiente. Questo credo che sia un percorso praticabile, altri onestamente faccio fatica a vederli.